silenziosa, forse in preghiera, con i desideri rivolti al futuro, con nel cuore la primavera della vita. La casa umile, le pareti grezze, gli spazi troppo angusti per contenere le attese. E Gabriele, l'angelo della luce, ti disse: gioisci, il tuo Dio ti ha avvolta d'amore e ti chiede di fare del tuo grembo il suo cielo. La nube luminosa che copriva il tabernacolo santo e che accompagnava Israele ora ammanta te. La presenza immensa in te dimora, l'Altissimo si raccoglie, abbreviato, nel seno vergine della tua trepidante giovinezza. E il Verbo si fece carne. Sei tu, fanciulla di Nazareth, ad insegnarci come accogliere Dio, a raccontarci come si vive di Lui, nel silenzio, nell'intimità, nella fede. Dicesti con tutte le energie del tuo cuore: eccomi, e diventasti beata nel consegnarti senza riserve per un servizio d'amore in un cammino senza ritorno. Quella piccola casa ancora oggi racconta la grande avventura. I graffiti continuano a ripetere Xaire Maria e la lingua semplice della tua terra parla ancora di te, bella ragazza. Santa Maria, tu che hai creduto, tu che ti sei fidata di Dio, tu che hai toccato l'invisibile, mostraci il frutto benedetto del tuo seno, Gesù. Suscita in noi la ricerca appassionata di Dio. Aiutaci a sciogliere il canto gioioso che racconta la storia, antica e sempre nuova, di quell'amore che in te, fatto carne, hai imparato ad abitare nella dimora povera e fragile qual è il cuore di ogni uomo e ogni donna che ama. Amen.